Vi vedete conto cosa è successo? La nave davanti a noi ha rotto gli ormieri Io penso soltanto alla colla Io non la voglio manco dire Lo dico dopo Guardate come pompano Il nostro corso dei flottoni Vincere l'elemento La terra la terra La terra padella La terra padella Carbattara La terra padella Grazie